Bella a tutti i miei slimes, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Drip Season Forever di Ganna, quarto capitolo della saga Drip Season. Io sono un suo grandissimo fan, ammetto anche di essere fanboy per certi versi, ci ho fatto anche un video sopra, quindi nel caso in cui non lo conosceste bene come rapper vi lascio il link in descrizione. Sono 19 tracce, sono tante, quindi io direi di partire subito dalla prima, Private Thailand. Ma prima di farlo, iscrivetevi al canale se non lo siete, lasciate un mi piace, un commento qui sotto in descrizione, trovate tutti i miei social e possiamo anche partire. Bellissimo, bello, chill. Ok, bellissimo. Ehi. Ritornello. Innanzitutto ringrazio di cuore chi ha avuto la bellissima idea di avere i testi qua, perché finalmente non devo aprire Genius e tutto il resto, posso fare le reaction anche leggendo qui, che per voi sarà una stronzata ma per me è una cosa bellissima. Detto questo, un intro molto chill per incominciare, mi è piaciuto un casino tutto il mood che ci ha creato attorno, lui quando si tratta di stare sul beat, l'ho detto anche in milioni di video, ci sta troppo bene e infatti questa canzone sono vibes pure. Se non mi fermo troppo a parlare nel dettaglio di ogni singola canzone, perché sono 19 tracce e poi non finiremmo più, quindi andrei dritto con Pushing P con Young Thug. C'è pure Future. Attenzione. Bello, bello. Ok. Bought a P, not a pill of Porsche. Push P. I'ma P you at your whole endorsement. Too rich to take, I let my shoulder forward. Yeah. Allora, da quello che ho capito, stavo leggendo un po' cosa significa Pushing P. In poche parole è un po' come Keep It Real. Teoricamente deriva da Keeping It Player, che appunto significa rimanere vero con se stessi. Per esempio Pippo sta anche per Paper, quindi fare i soldi. Insomma, c'è tutto questo un po' immaginare, un nuovo slang che hanno provato a portare. La canzone è una hit, secondo me è la prima hit a tutti gli effetti di questo album. La produzione di Wizzy e sopra ci rappano tre mostri come Ganna, Future e Young Thug. Insomma, insieme fanno il panico, l'hanno fatto. L'aggiungo subito alla playlist, perché oltre ai social in descrizione trovate anche le mie playlist, soprattutto quella del rap americano a cui ci tengo tanto e l'aggiorno praticamente ogni giorno. Andrei avanti con la terza canzone, Pucci Gone on a track. Yeah. Madonna, Southside the Metro. Bello. Va bene. Questa pure è una hit, ma la definirei ancora più banger, perché è proprio cattiva. Innanzitutto dalla produzione, che è fatta a quattro mani, Southside e Metro Boomin. Questi due se si mettono insieme possono solo fare i danni. Ganna ci rappa tutto off, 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 bel ritornello, ma anche le strofe. E attenzione che c'è una barra in cui dice, cioè manda proprio a fanculo, in poche parole Freddie Gibbs, dice non posso fotte con Freddie Gibbs. Questo perché durante la release dell'album non ho capito cosa è successo tra i due, però c'è stato un piccolo beef e di conseguenza diciamo che attualmente non penso che stiano in ottimi rapporti. Se ne sapete qualcosina in più, perché io non mi sono poi documentato neanche più di tanto, scrivetemela qua sotto nei commenti. Andiamo avanti con Mop con Young Thug. Madre, qua l'hanno fatta grossa. Mamma mia. Ok. Madre. Hey. Ok. Madre. Ok.
Che dire, ragazzi, questa è ancora più clamorosa di Pushing P, secondo me. Mi ha dato un sacco le vibes di Ski come è partito il beat. Anche in questo caso la produzione, come di quella canzone, è fatta da Weezy. E che dire, quando produce Weezy si mettono Gun e Yantag, riescono solo a fare il panico. Qua si alternavano nelle barre, nelle strofe, sono andati off, non si fermavano più. Quindi devo dire che probabilmente questa è la mia canzone preferita. E anche in questo caso non potevo non aggiungerla alla playlist, che vi ricordo è in descrizione. E passiamo con Toa I was playing con 21 Savage. Su sto beat ci vedrei Gucci Mane. It's been hell trapped with Willis, it's an AK in my hand. Oh. What the fuck these niggas thought that I was playing? Okay. I like a stove with a pot on the pan. We taking over the land. Mama get flow. I bought a new car for my twin. This shit ain't just for the trend. Ooh. No grade digger. Mamma mia. SF90 Casa M. Dunk this Glock like Ye did Kim. Eight figure nigga, I'ma drop out. 21. AK heavy metal rock out. 21. BVS diamonds the sign out. 21. We just count money for fun out. Poco da dire, traccione anche questo, a partire dalla produzione che secondo me è stata super azzeccata. Beat fatto da Mike Will Made It. E tra l'altro, ripeto, come ho detto nell'intro, qua ci vedevo benissimo Gucci Mane. Anche perché secondo me il beat assomiglia non poco a Like 34 & 8 di Gucci Mane e Push Ice. Secondo me è molto simile a quelle sonorità. Comunque sia Gunna che 21 qua hanno fatto il devasto. 21 quando entra si sente sempre, cioè non ne sbaglia una, nei featuring non ne sbaglia una. Non ho mai sentito una strofa in cui poi magari ho pensato, però qua 21 poteva fare qualcosa di più. No, ogni beat lo prende, lo scassa in due. Quindi andrei avanti con How You Did That con Kodak Black. How You Did That. How you yelling slash slash? Huh. How I kill a cat? Yeah. Ooh. Snatch a Ruger bag, give a nigga yak attack. Ooh. Me and Gunna fuck the same hoe. How you knew that, baby? Yeah, you put switches on all your blickies. How you did that? You got face stones and love to watch it. How you did that? Come fatto? You ain't hit your man, you ain't get no training. How you live with that? How you get that shit? You got a romantic on your host. Pull up, hop out, dump. Yeah, catch up on the AR. How you did that? Figa anche questa, niente male. Forse rispetto alle altre non mi ha fatto impazzire, nonostante è veramente una bella canzone. Perché poi Kodak per me è troppo underrated, soprattutto qua in Italia. Viene troppo snobbato come se fosse l'ultimo dei coglioni. Probabilmente negli ultimi due anni, anche via, per via dei problemi legali, non ha tenuto magari il livello che ha tenuto fino al 2018-19. Però per me resta un rapper veramente troppo importante, soprattutto quando si parla insomma di trap in America. Ha influenzato tutta la scena nuova della Florida. Quindi secondo me merita molta più, non so, non notorietà, quanto proprio, cioè deve essere riconosciuto questo a Kodak. Ci ho fatto anche in questo caso un video su di lui, quindi ve lo lascio in descrizione. Con Gunna non l'abbiamo sentito poi chissà quante volte. Prossima traccia è Lotte Cake. Metro! Metro! Oh! Va bene, questa suona un po' come i primi Drip Season. Quando c'è Metro sul beat si sente sempre, per me è troppo forte. E ripeto, ogni volta che produce qualcosa proprio si sente che l'ha prodotta lui, che non è uno a caso. Soprattutto per quanto riguarda la trap è veramente troppo forte. Gunna qua ha fatto il devasto. La canzone mi ha dato un sacco le vibes dei primi Drip Season, proprio magari mi viene in mente l'uno. Sembra essere tornato un po' sui suoi passi, perché anche il flow del ritornello è molto simile alle canzoni che faceva prima. Quindi mi piace questo piccolo throwback al passato. E andrei avanti con Living Wild. Bello il beat. Beh.
bellissima, soprattutto perché da Gunna un pezzo del genere non me lo sarei aspettato, nel senso che comunque è la prima, secondo me, che si differenzia dalle altre in quanto non è una hit, non è un banger, è un pezzo un po' più introspettivo. Il beat secondo me è clamoroso, con questo sample Why Me Baby, insomma, questa frase rimessa a stecca così ripetuta per tutto il beat, e lui ci è andato veramente liscio sopra, veramente un sacco di vibes, bella bella bella, ripeto, un altro lato di Gunna, non quello magari più banger, più hit, però comunque uno secondo me molto valido, anzi magari facesse altre canzoni simili. Andiamo avanti con You and Me featuring Chloe. Hai visto? Manco a dirlo. Ok. Madre. Bello sto mood malinconico da hit. Ah, fatemi aggiustare sta roba che sono impresentabile. Perfetto, siamo tornati col drip. Che dire, anche questa come la precedente è una canzone che si differenzia dal solito stile di Gunna. Questa mi è piaciuta particolarmente perché è quella hit, però sai, in chiave un po' malinconica, love, mi manchi baby, come dobbiamo fa. Mi è piaciuta un casino la presenza di lei, non dico che non mi è piaciuta, però non l'ho, cioè, una voce del genere su un pezzo così non ci stava troppo bene secondo me. Cioè avrei messo un'altra voce femminile, ma non così acuta, così stridula, nonostante poi fa una parte proprio piccola finale. Però Gunna mi è piaciuto un sacco, e anche in questo caso bel beat. Veramente le produzioni dell'album mi stanno piacendo, saranno un po', che vi devo dire, beat non troppo elaborati, però per Gunna sono perfetti. Passiamo avanti con South to West. Madonna, questo beat mi sa di hit, questo beat mi sa di hit clamorosa. Bello. Oh. Incredibile pure questa, perché è proprio cattiva. Mi è piaciuto un casino. Il beat a questo giro l'ha fatto Turbo, e secondo me ha fatto una bella produzione. Ripeto, non sono beat troppo clamorosi, troppo elaborati, forse anche alcuni un po' di plastica, però per Gunna, per lo stile che ha, secondo me sono perfetti. E anche in questo caso lui mi ha dato un sacco di vibes proprio dei primi drip season, proprio il flow con cui ha rappato, anche l'autotune che non è stato troppo esagerato quello che gli hanno applicato, proprio mi ha ricordato il primo Gunna, quindi molto bello. Andrei avanti con 25k jacket con Lil Baby. Ci siamo. Devo dire che per come partita ho detto subito questa è clamorosa, in quanto Lil Baby secondo me ha rotto il beat in due. Poi è arrivato anche Gunna, che comunque sì, ha mantenuto il livello, però in generale sì, è una hit per carità, però secondo me potenzialmente poteva essere molto più forte. Comunque la prossima canzone è Too Easy con Future, che non andremo a ascoltare adesso perché dopo c'è il remix con Roddy Ricch, quindi ci spariamo direttamente quello, anche perché la canzone originale già la conosco, invece il remix non l'ho mai ascoltato, e jumpiamo a I Don't Know The Bitch con G Herbo. How they hear you love that bitch, you don't know that bitch. Oh. I still been in my bag, I'm just on other shit. Eliante keep putting carrots in my pinky ring. Pinky. She a nasty fish, she came from New Orleans. Ah. The lemon squeeze can't get between our enemies. Oh, enemies. You go BBS, look like money. Bitch. Money. My cousin down the road, he call on IMO. Ooh. Call G Herbo and Durky, yo, yeah, Smirky, yo. Smirky. G Herbo rich as fuck, but I want 100 M's. Hey. Ain't no
me, I understand. 150 still love the fans. Folks say he like Rich Porter, I can't go like Killer Cam. Carina anche questa, salvo soprattutto il ritornello, che secondo me è ardissimo, proprio suona troppo bene, sta troppo bene sul beat gun. E c'è una strofa di G Herbo pure qui, niente male. Lui secondo me è un altro di quelli che è troppo underrated e meriterebbe molta più fama. L'anno scorso ha droppato 25, che secondo me è stato veramente un bel progetto. Purtroppo non sono riuscito a metterlo in top 10 perché ci sono stati album che ho preferito e ascoltato di più, troppo underrated. Comunque vi lascio il link alla mia top 10 del rap americano dell'anno scorso in descrizione nel caso in cui non l'aveste ancora visto. Andiamo avanti con la prossima, Flooded. Go diamond chains on the numerous T. All this ice on me, I could go and ski. Look like a fight, fight. Block out your sight. Ha, ha. She got a nice throat, throat. She got me right. How about her ice? I spent 250 on just one chain. None of this shit came from Johnny Dane. My life is wavy, I'm hot as a day. They thought I was crazy, I bought some more chains. Today is roll gold, I'm not rocking the plane. I don't got it on and I don't feel the same. Vedete quando vi dico che Ganna sta troppo bene sui beat? Cioè in questa canzone proprio vi teletrasporta con lui tutto. L'ho detto. E ti sta fermo, cioè è clamoroso veramente. Pure questa secondo me è molto underrated, perché è un singolo di Ganna, sai, non c'è il feat. Allora secondo me non avrà neanche chissà quanti streaming, è messa verso la fine dell'album. Però è clamorosa davvero. Aspetta che mi sono perso chi ha prodotto la canzone. Un certo Young Twitz, io non l'avevo mai sentito, però ha creato veramente una bella melodia per Young Gannetto. E andrei avanti con Life of Sin con Neki. Neki, Neki mi sa si diceva, non mi ricordo più. Struggle. Non so Ok. Big business, SNS, ain't none of this. Spin all my diamonds, hitting my diamonds, blessing. Trying to draw the essence of life. I seen these niggas act hard, but straight forward. Allora, la canzone in sé non mi ha fatto impazzire, non tanto perché non è un banger, non è una hit, ma è più una traccia introspettiva, ma per il fatto che ci sono state anche altre tracce introspettive nell'album che secondo me a livello proprio qualitativo sono state più belle, meglio, cioè più piacevoli da ascoltare e quant'altro. Questa sì, ci sta, sicuramente diversa anche da quelle, però nel complesso non mi ha fatto fare i salti di gioia. Ho trovato veramente bella la strofa di Neki, che secondo me è stato anche superiore a Ganna. Boh, mi è piaciuto un casino, sinceramente. Andrei con la prossima, Die Alone con Young Blue. Hey. Non lo so, ragazzi. Oh, assomiglia a Chris Brown. Ah, ma era Chris Brown allora. Ibrahimovic, Zlatan col cazzo d'acciaio. Sì. Non so se è il classico momento dell'album verso la fine in cui sia io incomincio a stancarmi e sia magari vengono messe le canzoni un po' più non inutili, però magari tutti riservi, tutti i banger, tutte le perle all'inizio, e verso la fine metti qualcuna che magari non ti convince neanche chissà quanto. Però no, non mi ha convinto onestamente, nel senso che presa singolarmente non è nemmeno così malvagia, però messa a questo punto dell'album, dopo anche Life of Sin, contribuisce secondo me solo ad appesantire tutto il progetto. Andiamo avanti con Missing Me. Oh, attenzione. Bello il ritornello. Ok, bello. Bel ritornello soprattutto. Questa, a differenza delle ultime due, mi è piaciuta, ha qualcosina in più. Però vedete, cioè tra queste tre probabilmente ne avrei scelta una e sarebbe stata proprio questa. Va bene fare gli album ormai di 19-20 canzoni, perché ormai gli album vengono fatti più a playlist, perché durano di più in tutto l'anno, perché
per una questione di logica, 20 canzoni tendono a stancarti in più tempo rispetto a magari 14, però personalmente preferisco, ecco, un lavoro più solido, con meno tracce e con tracce migliori. Andiamo avanti con quella che sarebbe a tutti gli effetti l'outro dell'album, So Far Ahead, maggiore Empire. Boh, ma 5 minuti da canzone no, 5 minuti da canzone no. Ok. Ah, sono due canzoni. Eh sì, probabilmente sono due canzoni. Allora, questa transition poteva essere un po' più smooth. Cioè, vabbè. Scusi. Mi permetto di cambiare il titolo di questa canzone in Empire maggiore So Far Ahead. No, semplicemente per il fatto che questa seconda canzone, perché alla fine sono due canzoni a tutti gli effetti, mi è piaciuta molto di più della prima, nonostante anche la prima non era insomma brutta. Una cosa che non mi è piaciuta è la transition, perché praticamente finisce una canzone e attacca l'altra. Cioè avrei preferito qualcosa di un po' più fluido, no? Un po' di effettini in più, invece finisce il beat, attacca l'altro. Boh, non mi ha fatto impazzire sta cosa. Comunque, concludiamo qui. Quindi con remix di Too Easy con Future e Roddy Ricch. Easy and gun and young Weezy, man this shit too easy. Oh. Ok. Oh. Medi are the jungle. Yeah, no jump. Ok. La canzone originale già la conoscevamo, questo remix io non l'avevo mai ascoltato ed essenzialmente quello che cambia è che al posto della strofa di Ganna che attacca subito dopo il primo ritornello c'è quella di Roddy, poi c'è di nuovo il ritornello, quella di Ganna, il ritornello e quella di Future. Alla fine ci sta perché Roddy Ricch ha fatto una bella strofa, quindi diciamo che questo remix non mi è dispiaciuto. Forse preferisco l'originale per una semplice questione di durata, è più breve, è più easy. Che dire di tutto l'album? Allora, mi è piaciuto davvero tanto, ok? Secondo me è veramente un bel progetto solido. Si nota comunque il fatto che in un certo senso Ganna è riuscito a maturare ancora, è passato tempo da Unna e comunque qualche skills in più l'ha presa. Unna è un album ufficiale, questo forse va più visto come tape, anche se poi a tutti gli effetti è un album ufficiale perché comunque è uscito su Spotify, viene streamato, fa le vendite e tutto. E che dire, l'unico difetto di questo album è chiaramente un po' la lunghezza, perché secondo me 19 tracce per Ganna sono un po' tantine. Lui comunque è riuscito bene o male ad alternare tra bangers, tracce più introspettive, altre un po' proprio diverse magari da quello che fa di solito, però secondo me l'album inizia a perdere colpi dalla 15ª, 16ª traccia in su. Voi cosa ne pensate di questo Drip Season Forever? Vi è piaciuto? Vi piace Ganna? Qual è la vostra canzone preferita? Fatemi sapere tutto questo qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto chiaramente vi invito a lasciare un mi piace, nel caso in cui non lo foste iscrivetevi al canale e se lo siete già attivate la campanellina così non vi perdete ogni video, ogni reaction di questo 2022. Condividete questo con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slat.